Cianciana è un piccolo paese dell'entroterra agrigentino e balzato improvvisamente alla cronaca per un fatto gravissimo che ha scosso non solo l'intera collettività ciancianese ma anche fuori isola. Ieri nel primo pomeriggio Daniele Alba, di professione meccanico di 35 anni, ha accoltellato nella propria abitazione la moglie Aneta di origine polacca e i due figli, un bambino di 7 anni e una bimba di 3. Poi si è barricato all'interno della sua abitazione dopo averli fatti uscire da casa. L'uomo alla fine si è arreso ai carabinieri che erano all'esterno dell'abitazione e hanno agito anche con l'aiuto di un negoziatore per convincerlo. I fratellini sono stati trasferiti immediatamente nell'isoccorso all'ospedale dei bambini di Palermo. Il più grande, Christian, è stato sottoposto a un delicatissimo intervento chirurgico. Una delle coltellate sferate al torace dal padre avrebbe sfiorato il cuore. Anche la sorellina più piccola è stata intubata e con un'emorragia cerebrale in condizioni disperate. Aneta, la moglie di origine polacche, è stata invece trasportata in ambulanza all'ospedale Parlapiano di Ribera, dove è stata operata d'urgenza dal dottore Macaluso. Le sue condizioni sono gravi ma non in pericolo di vita. Tra le ipotesi che ha fatto scattare la follia omicidia di Daniele Alba ci sarebbe stata l'intenzione da parte della moglie di voler interrompere la relazione, a far esplodere una discussione che andava avanti con un coltello preso da Alba, quindi ormai aveva perso il controllo, ha cominciato ad accoltellare la donna e i figli, ma fortunatamente in un momento di lucidità si è bloccato e ha fatto uscire dalla propria abitazione la moglie e i bambini. Immediatamente è scattato l'allarme, sono intervenuti i carabinieri, sul posto anche il comandante De Tullio che ha raggiunto immediatamente la zona. Quindi la procura presente con il magistrato Roberta Bizzolani che ha aperto un'inchiesta. La zona è stata immediatamente cinturata dai carabinieri che hanno anche indossato giubbotti antiproiettili e mitragliette, non sapendo le intenzioni dell'Alba. Inizia così la trattativa portata avanti da un negoziatore del capoluogo che fortunatamente lo ha convinto ad arrendersi. Intanto restano gravi le condizioni dei due figli, una bambina di 3 anni e il fratellino di 7, come già detto ricoverati in terapia intensiva all'ospedale dei bambini di Palermo. La madre fortunatamente è uscita dal pericolo. La vicenda ha scosso l'intera collettività di Cianciana. Ieri sera nella chiesa madre si è anche riunito il comitato parrocchiale per riflettere su quanto accaduto e se la tragedia si sarebbe potuta evitare. Nessuno si aspettava un tale dramma.